Quella sensazione dove una parte di te vorrebbe fuggire, si sente mancare l'aria Devi portarti lì e devi gestire la situazione, ok? Si può! Standing mountain! Si! Per fuggire! Ci c'è la tribù! Inspiro Riempire tutto dei vestiti tuoi Anche se questo non lo dico mai Vuoi rimanere qui finché ti va Questo momento sapete di dar Grazie, brava, ti hai registrito Ok? Grazie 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 Grazie